Ciao a tutti e bentornati in questa playlist dove impariamo tutto quello che c'è da sapere sullo studio di funzione. Se siete arrivati qui vuol dire che avete visto tutti i video precedenti e ora siamo pronti per andare ad analizzare il grafico di una funzione. Oggi andiamo a vedere una funzione di tipo intera. Nei prossimi giorni vedremo anche tutti gli altri tipi di funzione. Vi ho riepilogato qui tutti i passaggi che dobbiamo fare quando si tratta di fare uno studio di funzione. Per cui nell'esercizio che andiamo a vedere faremo esattamente step by step questi passaggi. Teneteli bene a mente, scriveteli in una vostra mappa, perché se seguirete questo ordine non sbaglierete nemmeno un esercizio. Partiamo. Abbiamo una funzione intera, come vi dicevo, quindi la prima cosa da fare abbiamo detto è il dominio. Il dominio di una funzione intera, se vi ricordate il primissimo video di questa playlist, è semplice, tutto R, non devo fare calcoli. Punto 1 fatto. Punto 2, dobbiamo andare a vedere se la funzione è pari, è dispari, oppure né pari né dispari. Vi ricordo che dobbiamo semplicemente andare a sostituire meno x alla funzione. Andiamo a calcolare quello che abbiamo chiamato f di meno x, per cui sostituendo al posto di x meno x viene meno x tutto alla quarta. Mi raccomando, scrivete sempre le parentesi. Meno 2 per meno x tutto alla seconda. Ora andiamo a fare i conti. Vi ricordo che tutte le volte che avete una potenza con esponente pari il segno diventa più qualcosa, quindi qua abbiamo più x alla quarta, qua allo stesso modo abbiamo più x alla seconda, ma con il meno che c'è davanti diventa meno. Notiamo che abbiamo ottenuto esattamente la funzione di partenza. Questo ci dice che la funzione è pari. Graficamente questa ci dà un'importante informazione, perché sappiamo che il disegno di questa funzione sarà sicuramente un grafico simmetrico rispetto all'asse y. Punto 2 fatto, andiamo a punto 3. Dobbiamo andare a fare l'intersezione con gli assi cartesiani, quindi partiamo a fare l'intersezione con l'asse x. Vi ricordo che tutte le volte che in matematica sentite la parola intersezione, questa è una parola magica, perché vuol dire che dobbiamo fare un sistema tra la nostra funzione, che quindi ho ricopiato, e l'asse x. Vi ricordo che l'equazione dell'asse x è y uguale a 0. Se non vi ricordate questi passaggi, andate a ripassare la mia playlist sul piano cartesiano. Andiamo a fare i calcoli, vado a sostituire al posto di y qui sopra 0 e andiamo a risolvere quindi questa equazione. È un'equazione di grado superiore al secondo, vi ricordo che queste si risolvono andando a scomporre in fattori. La prima cosa che posso vedere è che posso raccogliere x alla seconda. Ora mi fermo, non scompongo più, perché noi sappiamo risolvere le equazioni di primo e di secondo grado, quindi andiamo a scomporre sempre la nostra equazione finché non otteniamo una o più equazioni di grado 1 e grado 2. Quindi ora andiamo ad applicare la legge di annullamento del prodotto, che significa andare a fare i rami e porre i nostri fattori uguali a 0. La prima è facile perché viene x uguale a 0. La seconda è un'equazione di secondo grado, devo portare il termine noto di là cambiando di segno e poi devo fare più o meno la radice del numero che ho ottenuto. Quindi abbiamo tre soluzioni: 0 più radice di 2 meno radice di 2. Questo vuol dire che abbiamo tre intersezioni con l'asse x. Andiamo a definire tre punti. Il primo punto l'ho chiamato O perché coincide con l'origine, infatti la x è 0 e la y è 0. A e B, uno vale radice di 2, 0, perché vi ricordo che la y qui era 0, e l'altro meno radice di 2, 0. Tutte le volte che andiamo a fare i calcoli, quando facciamo lo studio di funzione, vi consiglio a ogni passaggio di andare a fare di pari passo il grafico in figura, quindi andiamo a disegnare il piano cartesiano e andiamo a indicare questi tre punti sul grafico. Radice di 2 vale 1,4, quindi ho fatto uno scacchetto e qualcosa il punto A e meno uno scacchetto e qualcosa il punto B. Ora che abbiamo fatto l'intersezione con l'asse x, dobbiamo andare a fare l'intersezione con l'asse y, quindi sistema tra la nostra funzione e l'equazione dell'asse y, che vi ricordo è x uguale a 0, per cui andiamo a sostituire 0 qui e ovviamente viene così. Il punto 00 è un punto che avevamo già trovato con le intersezioni dell'asse x, per cui non dobbiamo aggiungere niente al grafico. Bene, anche questo fatto, abbiamo detto che il prossimo punto e andare a fare il segno della funzione, quindi poniamo la nostra funzione maggiore di 0. Dobbiamo risolvere questa disequazione, quindi andiamo a scomporla esattamente come prima, quindi ricopio i risultati di prima. E ora andiamo a
porre tutti i fattori maggiori di 0, perché vi ricordo che tutte le volte che avete una disequazione di grado superiore al secondo, lo svolgimento consiste in 2 passaggi. Il primo, andare a scomporre, fatto. Il secondo, andare a porre tutti i fattori maggiori di 0, perché poi facciamo la tabella dei segni. Andiamo a risolverla prima. X alla seconda maggiore di 0. Vi ricordo che tutte le volte che avete qualcosa, come nel nostro caso x elevato a una potenza pari, 2, 4, 6, maggiore di 0 è per ogni x appartenente a R. Bene, quindi andiamo a fare la seconda. La seconda è una disequazione di secondo grado. La prima cosa da fare è trovare le soluzioni, ma le abbiamo già trovate prima quando abbiamo fatto l'intersezione con l'asse x. Quindi quando avete già fatto un calcolo non perdete tempo, risfruttate quel risultato. Quindi qui riscrivo le 2 soluzioni. Poi dobbiamo andare a risolvere la disequazione di secondo grado. Io uso il metodo DICE, che vi ho fatto vedere nella mia playlist sulle disequazioni di secondo grado. Se preferite voi usate il metodo della parabola, che sicuramente a scuola avete fatto. Il DICE mi dice che se sono discordi devo prendere i valori interni, concordi i valori esterni. Qua x alla seconda ha segno più e qui il verso è maggiore più. Più e più sono segni concordi. Questo vuol dire che date le mie 2 soluzioni devo prendere i valori esterni. Quindi la soluzione di questa è x minore del numero più piccolo oppure x maggiore del numero più grande. Ora che abbiamo trovato le 2 soluzioni dobbiamo fare la tabella dei segni. Ricordatevi di mettere sempre in ordine i numeri dal più piccolo al più grande, da sinistra a destra. Ora dobbiamo mettere segno più sempre, perché la prima soluzione era per ogni. Quando ho per ogni devo mettere tutto più, quando ho non esiste x metto tutto meno. Poi nella seconda devo mettere più dove mi dice il risultato, quindi minore di meno radice di 2 a sinistra, maggiore di radice di 2 a destra. Ora facciamo il prodotto tra i segni, più per più, più per meno, meno, più per più, più. Questa è la parte più divertente perché vi ricordo che fare il segno di una funzione vuol dire andare a cancellare le regioni del piano in cui la funzione non sta. Per cui torniamo al nostro grafico. Nel piano cartesiano, in corrispondenza di questi valori, meno radice di 2 e radice di 2 che corrispondono ai nostri punti A e B, traccio 2 rette verticali. Ora andiamo a cancellare le regioni del piano in cui la funzione non sta. Vi ricordo che l'asse X divide il piano dalla parte positiva che sta sopra con quella negativa che invece sta sotto. Quindi tutto quello che sta qui sopra è positivo e tutto quello che sta qui sotto è negativo. Detto ciò, andiamo a vedere la tabella dei segni. Noi sappiamo che da meno radice di 2 in giù, quindi verso sinistra, la funzione è positiva, cioè sta qua sopra, quindi cancello tutta la parte sotto. Così, poi tra meno radice di 2 e radice di 2 la funzione è negativa, quindi tra quello che abbiamo indicato con B e A la funzione sta qui sotto e quindi cancello la parte sopra. Infine da radice di 2 in avanti, quindi da A in poi, la funzione è positiva, quindi vuol dire che sta qua su e quindi cancello tutta la parte sotto. Già arrivati a questo punto sappiamo tante cose perché abbiamo trovato i punti di intersezione della funzione con l'asse x e con l'asse y. Abbiamo trovato le regioni del piano in cui la funzione sta. Adesso procediamo con il prossimo punto, ovvero andiamo a trovare gli assintoti. Partiamo con gli assintoti verticali. Il dominio della funzione è tutto R e quindi non abbiamo alcun assintoto verticale, perché se vi ricordate il video dove abbiamo studiato in dettaglio gli assintoti, sappiamo che gli assintoti verticali si vanno a trovare nei punti di discontinuità della funzione, quindi nei punti individuati dal dominio, ma qui il dominio è tutto R, quindi non ci sono assintoti verticali. Andiamo a vedere allora se ci sono assintoti orizzontali. Dobbiamo fare il limite per x che tende a infinito della funzione. Se vado a sostituire al posto di x infinito viene infinito meno infinito, che è una forma indeterminata, e se siete pratici dei limiti sapete bene che questa forma indeterminata si risolve andando a considerare
il termine con il grado più elevato, per cui risolvere questo limite equivale a risolvere questo limite. Se non siete ancora del tutto pratici dei limiti, andate a vedere la mia playlist limiti, così trovate un breve ripasso di tutte le forme indeterminate. Ora questo limite è molto facile da risolvere perché andando a sostituire viene infinito alla quarta, che fa sempre infinito. Questo ci dice che non ci sono assintoti orizzontali. Siccome non ci sono assintoti orizzontali, ha senso andare a vedere se ci sono gli assintoti obliqui. Quindi andiamo a trovare il coefficiente m utilizzando la formula. Sappiamo che m si trova facendo il limite di x che tende sempre a infinito della funzione fratto x, ovvero dobbiamo risolvere questo limite. Andiamo a sostituire come sempre, sopra viene infinito e sotto infinito. Abbiamo di nuovo una forma indeterminata, questa volta infinito fratto infinito. Ormai siamo pratici, sappiamo che per risolvere questo tipo di forma indeterminata dobbiamo andare a prendere il grado più grande al numeratore e quello più grande al denominatore. E quindi questo limite si traduce in questo limite. Sopra ho preso solo x alla quarta perché è il termine con grado più grande tra questi due termini, mentre sotto ho preso x. Si semplifica, rimane solo x alla terza, vado di nuovo a sostituire e viene infinito alla terza che fa infinito. Per avere un assintoto obliquo sapevamo che questo limite, questo m, doveva venire un numero, siccome è infinito deduciamo anche questa volta che non ci sono assintoti obliqui, per cui questa funzione non ha né assintoti verticali né orizzontali né obliqui. Non avendo ottenuto nessun risultato non c'è nulla da aggiungere al grafico, quindi passiamo al prossimo punto. Andiamo a trovare i massimi e i minimi della funzione, per cui facciamo la derivata prima. La derivata di una funzione di questo tipo è molto semplice perché è un polinomio e noi sappiamo che dobbiamo portare l'esponente davanti, quindi 4, x alla abbassare di grado, quindi da 4 abbassando di 1 grado viene 4x alla terza. Di nuovo 2 lo porto davanti, moltiplicato con meno 2 fa meno 4, devo abbassare di 1 grado e quindi x. Ora che abbiamo trovato la derivata prima dobbiamo porla maggiore di 0. Questa è una disequazione di grado superiore al secondo. Notiamo innanzitutto che possiamo raccogliere a fattor comune 4x. Così facendo qui rimane x alla seconda e qua rimane meno 1. Le disequazioni di grado superiore al secondo vi ricordo che si risolvono andando a scomporle come abbiamo appena fatto e poi a porre tutti i fattori, in questo caso abbiamo due fattori, maggiori di 0 e poi fare la tabella dei segni, un po' come quando abbiamo anche le disequazioni fratte. Quindi procediamo in questo senso. Il primo fattore maggiore di 0 basta dividere per 4 e trovo la soluzione, x maggiore di 0. Il secondo fattore maggiore di 0 dobbiamo prima di tutto porre uguale a 0 per trovare le soluzioni di questa equazione di secondo grado. Troviamo facilmente le soluzioni perché meno 1 portato di qua fa 1 e la radice di 1 fa 1, quindi le due soluzioni sono opposte perché vi ricordo che questa è un'equazione di secondo grado pura e quindi sono più o meno 1. Ora che abbiamo trovato le due soluzioni dell'equazione dobbiamo andare a vedere la nostra disequazione. Se avete visto tanti altri miei video su YouTube sapete bene che io adoro applicare il metodo del dice. Tuttavia so benissimo che a scuola l'insegnante spiega il metodo della parabola, quindi quando avete le disequazioni di secondo grado scegliete voi il metodo che preferite. Se volete ripassarli entrambi andate pure a vedere la mia playlist sulle disequazioni di secondo grado. Il dice è un acronimo che vi ricordo sta per discordi interni concordi esterni. Una volta trovate le due soluzioni più o meno 1 le vado a disegnare in una retta, ovviamente dalla più piccola alla più grande, e poi vado a vedere il segno di x alla seconda che è più 1 perché è sottinteso con il verso che è maggiore. Più e più sono segni concordi e quindi il dice mi dice che devo prendere i valori esterni, ovvero questi intervalli qui. Quindi la soluzione di questo secondo fattore è x più piccolo di meno 1 oppure x maggiore di 1. Ora che abbiamo trovato fattore 1 maggiore di 0, fattore 2 maggiore di 0, ultimo passaggio dobbiamo fare la tabella dei segni. Quindi vado a fare tre rette verticali perché ho tre numeri, 0,
meno 1 è 1, e poi mettiamo i segni. Fattore 1, devo mettere un segno più dove mi dice la soluzione, quindi x maggiore di 0, da qui in avanti, e tutto il resto meno. Fattore 2, devo mettere il segno più dove mi dice la soluzione, quindi da meno 1 indietro e poi da 1 in avanti. Facciamo il prodotto dei segni: più per meno meno, meno per meno più per meno meno, più per più più. Non dimentichiamoci cosa stavamo facendo. Stavamo facendo derivata prima maggiore di 0. Perché? Perché volevamo trovare i massimi e i minimi. Quindi quando abbiamo trovato questa tabellina dei segni, vi ricordo che in corrispondenza del meno dobbiamo fare una freccia verso il basso e in corrispondenza del più una freccia verso l'alto. In corrispondenza di meno 1 ho un minimo perché la funzione scende e poi sale, in corrispondenza di 0 ho un massimo perché sale e poi scende, e in corrispondenza di 1 ho di nuovo un altro minimo perché la funzione scende e poi sale. In sintesi abbiamo due minimi e un massimo, dobbiamo trovare le coordinate per poi andarle a disegnare sul nostro grafico. Si tratta di trovare le y perché queste tre sono le x, quindi dobbiamo andare a sostituire al posto di x una volta meno 1, una volta 0 e una volta 1. Vi ricordo che la funzione era questa, ve l'ho riscritta qui. Ora andiamo a sostituire: al posto di x mettiamo meno 1, quindi meno 1 alla quarta fa 1, meno 1 alla seconda fa più 1, moltiplicando per meno 2 fa meno 2 e quindi viene meno 1. Per cui quello che abbiamo chiamato m1, il minimo, ha coordinate meno 1 meno 1. Andiamo avanti, ora sostituiamo al posto di x 0 e quindi qua viene 0 meno 0, quindi il massimo ha coordinate x 0 e y 0. Ora l'ultimo andiamo a mettere 1 qui, quindi 1 alla quarta fa 1, 1 alla seconda fa 1, per meno 2 e quindi viene meno 1. L'altro minimo, quello che abbiamo chiamato m2, ha coordinate più 1 meno 1. Ora che abbiamo ottenuto questi tre punti andiamo subito a disegnarli nel grafico, perché vi ricordo che ogni volta che risolvete un passaggio, appena trovate un risultato, appena trovate una soluzione, andate a metterla subito nel grafico. Quindi non fate tutti i calcoli e poi il disegno alla fine. Calcoli e disegno di pari passo, così vedrete che non vi dimenticherete nulla e riuscirete a fare tutti i tipi di studi di funzioni che vi capitano. Quindi ritorniamo al grafico, devo mettere il primo minimo in meno 1 meno 1. Allora qui c'è 0, qua c'è uno scacchetto che è meno 1 e meno 1 è qui. Questo è il primo minimo. L'altro minimo era in 1, quindi qui c'è 0, qui c'è uno scacchetto e 1, sempre meno 1, quindi qua. Il massimo è in 0 0, cioè l'origine, che era già un punto segnato perché era il punto di intersezione con gli assi. Quindi già vedete che con questo ulteriore calcolo sappiamo dire di più della funzione, perché sappiamo che passa qui, questo è un minimo, quindi farà una conca di questo tipo, questo è un massimo, quindi ci sarà una montagnetta, una cunetta di questo tipo, qua di nuovo un minimo, quindi già possiamo unire questi puntini, tutto grazie ai calcoli che abbiamo fatto. Ora andiamo a fare l'ultimo punto che ci permetterà di disegnare tutta la funzione. Dobbiamo andare a calcolare la derivata seconda per individuare eventuali punti di flesso. La derivata prima che abbiamo calcolato al punto precedente era questa, quindi fare la derivata seconda vuol dire andare a derivare questa funzione. Il metodo di derivazione è sempre lo stesso, quindi il 3 lo porto davanti, moltiplicato per 4 fa 12 e devo abbassare di grado. 4x diventa 4 perché 1 lo porto davanti, per 4 fa 4. Abbassare di grado vuol dire x alla 0, cioè la x sparisce. Ora che abbiamo trovato la derivata seconda, poniamo la maggiore di 0. È di nuovo una disequazione di secondo grado, quindi ormai queste disequazioni di secondo grado ci perseguitano. Sappiamo che prima pongo uguale a 0 e trovo le soluzioni. Porto il meno 4 al secondo membro, cambiando di segno, divido a destra e a sinistra per il coefficiente davanti alla x, cioè 12. Così facendo 12 e 12 se ne va, 4 si semplifica e rimane 1 e sotto rimane 12 diviso 4, 3. Quindi x è più o meno la radice di questo numero. Ora che abbiamo trovato le due soluzioni, dobbiamo risolvere la disequazione di secondo grado, quindi applichiamo anche qui il metodo del dice, che consiste nell'andare a vedere il segno del coefficiente di x alla seconda, 12, quindi positivo, e il verso della disuguaglianza, maggiore, quindi positivo. Più e più
sono segni concordi, quindi il mi dice discordi interni, concordi esterni, e quindi le soluzioni sono date da questo intervallo, ovvero x minore di meno radice 1/3 oppure x maggiore. Andiamo a fare la tabella dei segni, dobbiamo mettere segno più nell'intervallo in cui ho la soluzione. Ricordiamoci cosa stavamo facendo, stavamo ponendo la derivata seconda maggiore di 0 perché l'obiettivo era trovare gli eventuali flessi. Quindi se nella derivata prima tutte le volte che c'ho un più metto una freccia verso l'alto e tutte le volte che ho un meno metto la freccia verso il basso, qua nella derivata seconda tutte le volte che ho un più metto una parabola felice e tutte le volte che ho un meno metto una parabola triste. Questo mi individua due flessi e, come abbiamo fatto con i minimi e i massimi, per trovare le coordinate di questi due flessi dobbiamo andare a sostituire questi valori di x nella funzione. La funzione vi ricordo che era questa, ve l'ho riscritta perché era nell'altra pagina, per cui andiamo a sostituire questo numero al posto della x. Prima i calcoli erano più facili, qui ci sono le radici, ma non vi spaventate, quindi al posto di x ho messo questo numero. Ora, meno elevato alla quarta fa più qualcosa. Sapete, se avete visto la mia playlist sui radicali, che la radice di un numero elevato alla quarta si semplifica e quindi qua va via e qua rimane 2, per cui è come fare 1/3 alla seconda, un nono. Allo stesso modo qui c'è una radice elevata alla seconda, quindi questa volta 2, che è l'indice di radici, va totalmente via con 2 l'esponente e quindi rimane 1/3, perché meno elevato a una potenza pari fa sempre più, quindi più 1/3 con il meno 2 davanti fa meno 2/3, e facendo l'MCM questo fa meno 5 noni. Ovviamente andando a sostituire la radice di 1/3 viene la stessa cosa, perché tanto abbiamo visto che questo meno qui una volta elevato a una potenza pari faceva sempre più, quindi senza perdere tempo, senza fare di nuovo lo stesso calcolo, sappiamo che fa un nono meno 2/3, quindi meno 5 noni. Provare per credere. Abbiamo quindi trovato le coordinate dei due punti di flesso e le andiamo a scrivere. La x dei due punti è rispettivamente meno radice più radice e la y è quella che abbiamo appena trovato facendo f dei due punti. Anche qui abbiamo appena trovato il risultato, andiamo subito a metterlo in figura. Con la calcolatrice andiamo a calcolare quanto vale radice di 1/3, che fa 0,6, mentre 5 noni fa 0,5. Andiamo a disegnare questi due punti nel piano cartesiano che completano il nostro disegno. Meno 0,6 è qui e meno 0,5 è qua, questo punto. Purtroppo abbiamo ottenuto numeri molto piccoli, quindi era meglio col senno di poi disegnare la funzione tutto con scala, non so, 4 scacchetti, una unità, così era tutto un po' più largo. E questo è il primo flesso. Il secondo flesso è 0,6, quindi questo è 1 metà scacchetto qui e meno 0,5 qua. Dalla tabella dei segni noi sapevamo che dal primo flesso la funzione era una specie di u, e infatti la vediamo, poi c'era una u rovesciata, quindi la funzione infatti era triste qua, e dal secondo flesso ripartiva l'altra. Ora sappiamo che la funzione per x che tende a più infinito va all'infinito, quindi più vado a destra perché qui c'è la x, quindi l'asse delle x per x che tende a infinito vuol dire che devo andare più a destra possibile del grafico, mentre per x che tende a meno infinito devo andare a vedere più a sinistra del grafico. Quando abbiamo fatto l'asintoto orizzontale abbiamo visto che il limite faceva infinito, per cui la funzione salirà sempre più sia a destra che a sinistra. I due rami li ho fatti uguali perché ricordiamoci che la funzione era pari, ovvero era simmetrica rispetto all'asse y. Se pensiamo di mettere uno specchio dove ho fatto la linea in arancione, vediamo che la funzione è speculare perché questo pezzo è uguale a questo pezzo, è esattamente speculare rispetto alla retta arancione. E così abbiamo concluso lo studio di funzione. Ricapitolando, il dominio ci ha permesso di trovare dove la funzione stava, in questo caso tutto R. L'intersezione con gli assi mi ha trovato i punti in cui la funzione passa, il segno mi ha individuato le regioni dove disegnarla, i massimi e i minimi, quindi la derivata prima mi ha trovato il punto dove la funzione cresce, decresce
cresce e poi ricresce, e i flessi mi hanno dato un'ulteriore informazione. In linea generale possiamo dire che qualsiasi tipo di funzione intera voi farete, noterete che queste funzioni avranno sempre dominio tutto R, perché ce lo siamo detti, questo tipo di funzione ha sempre dominio tutto R, e gli assintoti non ci saranno mai, né quelli verticali né quelli orizzontali né quelli obliqui, cosa che non possiamo dire invece nel tipo di funzione fratta, che vediamo nel prossimo video di domani. Ecco qua gli esercizi che vi ho preparato. Siete pronti? Azionate il cronometro e fate più esercizi possibili in 2 minuti di tempo. Scoprirete che bastano pochi minuti per raggiungere ottimi risultati. Eccoci qua! Se i video ti sono stati utili e se gli esercizi ti sono serviti, fammelo sapere. Hai visto la novità? Ho creato una nuova playlist che si chiama FAQ, dove trovi tutti i video di esercizi specifici che alcuni di voi mi hanno chiesto. Quindi, se anche tu hai bisogno di un video ad hoc, di un esercizio o un argomento che magari non ti è chiaro, scrivimi su Facebook, Instagram, TikTok. Trovi tutti i miei riferimenti qui sotto e farò in modo di caricarne uno anche per te. Io ti saluto e ti aspetto al prossimo video. E ricordati che se non sei ancora bravo in matematica, è perché ancora nessuno te lo ha insegnato.